Ora che abbiamo parlato di tutto questo, dobbiamo arrivare al punto finale di questo video. Ottaviano è un leader temuto, allo stesso tempo amato, ed è considerato ambiguo in politica. Da una parte ha portato riforme progressiste, addirittura in economia ha portato l'impero verso un'economia pianificata, ma dall'altra parte ha compiuto guerre e blocca qualsiasi opposizione contro la sua idea di impero romano ed è pronto a tutto per mantenere lo status quo. Il suo braccio destro, anche capo degli imperiali, Aureliano, ha potenziato i servizi segreti romani, portandoli vicini al suo controllo e mettendo persone con altissima percentuale di successo sul campo, attaccando ed eliminando oppositori e colpendo anche il Partito Repubblicano Romano, che ovviamente è illegale. Ottaviano, in tutto questo, era ancora in Medio Oriente, ma ora che è tornato, è ormai un uomo che ha dato a Roma un nuovo impero e per lui è tempo di dare a Roma un erede che possa governare dopo di lui. La questione dell'erede per Ottaviano viene vista come un obbligo, essendo che in questi 5 anni in Medio Oriente ha lasciato che gli squali che ha sempre cercato di controllare, essendo lui uno di loro, non potessero mai arrivare ad avere controllo su di lui. Ma ormai ha capito anche lui che se non sceglieva un suo successore lo avrebbero eliminato, e purtroppo aveva ragione. Infatti, quando stava gestendo alcuni appunti nel suo ufficio, fu colpito da qualcosa, che si scoprirà in seguito che qualcuno stava avvelenando il suo caffè da molto tempo, una sostanza sconosciuta che ha causato la sua morte. Quelli che sanno della sua morte sono quelli del Parlamento, che scoprendo della sua morte sanno già che la partita per il futuro dell'impero era appena iniziata. Aureliano viene proclamato come reggente. La prima cosa che fa Aureliano da reggente è andare in televisione nazionale e proclamare la morte dell'imperatore. Ovviamente lui, senza dire nulla alla classe politica imperiale, proclama che la sua morte è stata causata da un infarto, mentre lavorava a un progetto spaziale per l'impero. Ovviamente Aureliano, in questo discorso, fece intendere che avrebbe continuato lui questo progetto se fosse stato votato. Gli storici parlano che Aureliano sia in realtà stato lui stesso a uccidere l'imperatore, ma queste sono solo congetture. Ancora la storia non ci spiega chi sia stato veramente a uccidere Ottaviano, ma quello che è certo è che Aureliano era molto vicino all'imperatore. Dopo il funerale, in tutto l'impero, iniziarono a vedere le prime crepe di un impero di carte che si stava sgretolando. Iniziano le seconde primavere arabe e enormi proteste che colpiscono l'Africa e il Medio Oriente, dove si chiede più autonomia da Roma. Molte di queste primavere sono sostenute dall'Europa comunista e dal Partito Repubblicano Romano. La Germania manda aiuti e sostegno per le primavere arabe, ma allo stesso tempo mostra la sua potenza aerea nei confini dell'impero. La Russia muove la sua flotta nel Mar Nero, mostrando la sua potenza. In tutto questo inizia la seduta per decidere il futuro dell'impero. Gli germanici e gli imperiali si fanno sentire. I germanici sono ora sostenuti da una giovane donna dell'Alto Adige, fieramente metà italiana e tedesca. Le sue idee sono chiare. Il futuro imperatore o imperatrice ha bisogno della Germania come alleata o come possibile unione con essa. Dall'altra parte, negli imperiali, c'è ovviamente Aureliano, che tiene sotto scacco tutte le sottovoci degli imperiali, ma è chiaro che se dovesse vincere dovrà dare qualcosa a queste sottovoci dentro gli imperiali. Ovviamente, poi c'è il Partito Repubblicano Romano,
fieramente vicine ai comunisti spagnoli e francesi, che si stanno facendo sentire nelle piazze e stanno riconquistando la classe operaia, che anche se sta bene, chiede comunque maggior libertà democratica e soprattutto l'automazione sta piano piano sostituendo la manodopera umana, che chiede di non essere dimenticata. Ed è proprio qui che il partito ha cominciato a muovere i fili. La sinistra sta riacquistando il supporto dei lavoratori che aveva il controllo ottaviano. Ma ora basta parlare, cari Dodo, è tempo di decidere il futuro di questa ucronia. Sullo schermo troverete le 3 scelte disponibili. Da una parte ci sono i germanici, dall'altra parte ci sono gli imperiali e per finire il Partito Repubblicano Romano.